Ehi, una tomba antica! Ci avrà due o tre mila anni, forse di più. Avete visto? Se l'hai trovato al posto, ha fatto tutto da solo. Può darsi pure che erano parenti, che ne sai. So contento, hai visto? Si è trovato la compagnia. Copriamo, copriamo. Sì, sì, copriamo. Avete visto quel piatto vuoto nella tomba accanto al morto? Una volta i morti gli portavano le scodelle, le vivande, la frutta. Si tenevano. Bella usanza. Una volta mangiavano pure i morti. Era un costume, un rito. Che paglia! Adesso non si mangia neanche da vivi. Non c'hai fame, eh? Come te ne sei accorto? Che si vede? La fame si sente, non si vede. Come un'altalena invisibile. Va e viene. Va e viene. Quando mangi se ne va via. Quando caghi, vittorio. Furba.